Perché adesso siamo andati in giunta regionale l'altro giorno, Zai ha dato l'ok per andare su in Commissione europea, la Commissione europea ha detto sì, ci sediamo a un tavolo con qualche giurista internazionale e indiciamo un referendum, ok? Col parere di tutti, dopo verrà fuori Ma qualcosa. chi che lo propone di fare il referendum? Noi l'abbiamo chiesto e Noi loro, chi? Cioè, non ho capito. noi come movimento, Movimento che si chiama Veneta Indipendente. No. Indipendenza Veneta, Ma abbiamo voi fate parte della Liga però? No, È una cosa siamo diversa. solo un movimento, dato portare a casa questa cosa qua, ok? E abbiamo dato a Zaia in regione 20.000 firme, Zaia ha proposto una giornata diciamo così, particolare, quindi per discutere di questo argomento nello specifico. È venuto fuori che la maggior parte ha dato il consenso per andare in Commissione europea per indire il referendum. Di 20.000? No, le 20.000 firme servivano alla Regione. Adesso noi portiamo su 30.000 firme in Commissione europea in modo da dire Barroso, ti abbiamo dato 30.000 firme, quindi tu adesso devi procedere per indire il referendum. Loro mi dicono sì, ok, adesso ci sediamo a un tavolo e ne discutiamo. E Tutto questo finalizzato per? portare a casa Veneto. Cosa vuol dire portare a casa? Nel senso che ci stacchiamo da Roma. Un Veneto Stato indipendente nell'interno della comunità europea, come è la Svizzera, come è la Slovenia, come è adesso fra poco sicuramente la Catalogna che si è staccata ormai quasi. Quanti anni ha lei? 50? Lei è convinto che fra 50 anni noi saremo staccati dall'Italia? No, l'indipendenza ci spetta per diritto della Costituzione internazionale. Ci sono gli articoli che parlano chiaro e la Commissione Barroso ha detto sì, va bene, okay, ci sono tutte le condizioni, quindi adesso discutiamo. E non è che lo dico io, lo dicono i vari articoli della Costituzione, semplicemente. Ma perché si deve staccare il Veneto dall'Italia? Perché noi siamo sempre quelli che paghiamo e non abbiamo niente. Gli altri non pagano gli altri, Ma cioè non quelli so delle cosa altre pagano, regioni, no. Friuli, Lombardia, Piemonte, quelli non pagano. Pagheranno anche loro sicuramente, ma noi facciamo la nostra parte. Comunque noi come popolo veneto abbiamo diritto all'autodeterminazione. Ci sono i vari articoli che parlano chiaro. Quindi perché non dobbiamo essere indipendenti? Gianni, allora sei riuscito a convincere questo portoghese al progetto Indipendenza Veneta? Beh, ci sto provando, vedo che la gente comunque mi guarda un po' così, però sono convinto che nei prossimi giorni, dopo essersi informata con dei volantini che io ho qui sul tavolo, sono convinto che mi daranno delle soddisfazioni, perché quello che sto dicendo non sono affari di politica, sono affari che riguardano direttamente i cittadini che sono completamente soddisfatti dalla politica di adesso. Quindi noi non portiamo avanti una politica fine a se stessa, ma siamo il movimento che porta avanti l'ideale di indipendenza veneta. L'indipendenza veneta, l'indipendenza nostra ci spetta per diritto e noi porteremo avanti fino alla fine questa cosa qua. Dopodiché, quando il Veneto sarà indipendente, si autogestirà come tutte le altre nazioni, semplicemente. Ma secondo te i cittadini che si fermano qui al tuo gazebo sanno già di cosa si tratta Sì, o vedi alcuni molta... sì, alcuni sì, vengono qua direttamente e mi dicono fammi filmare, non vuoi sapere perché? No, filmo, perché so già. Altri dicono fammi vedere, mi dico sì, credo di sì, e filmano, semplicemente. Altri invece sono un po' più restii, magari dicono fammi leggere, dammi qualche informazione, lasciami un attimo di tempo, però vedo che se ne vanno almeno soddisfatti.